Vedo come sono stracco Però stasera finale Con l'altra anghe Cenetta, tutto tranquillo La scappa, snotta la maniaca Lo spulito, porca puttana La fattina tattica La fortuna Vai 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 Amore, ho preparato questo piatto per il batterio Con tanto amore Gusto Baci, ci vediamo a stanza Chissà che mangio un panetto al giorno E poi alla sera la sigla Che mi piace? Ma che sta mangio lei Che quattro cazzoni Che va in giro al giorno Guardano la partita Ma vaffanculo Ma lì, non ti si guardano la partita Ma ancora qua Dio e quattro e dopo Mi vinto Mi vinto qua Ma che ha un bel fiasco lì nuovo Ma bello, doc E' un bel fiasco lì nuovo Mi sa Porca puttana Ti domanderei di che è finirmino Eh eh, le domande da vero Che è finirmino, vinca? Pago? Oh la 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 piacca il merdoso dolzio Eheh, quel bastardo dolzio Eheh, che piace sempre la mia roba La mia roba è sempre buona Ma lo voglio fare Vai, vai, vai La danza da partita Ma mia, ha voluto andare a bar Mi piace no E' un'altra cosa perché faccio tardi Puzzo di fumo, pulzo di ring e tutto Mi davvero tanto che dà sta qua Tanta chiave a wafan, non mangio un cazzo No, dai, vai. E poi ancora cazzo in angolo. Sta l'argolo! Sta l'argolo! Alla, alla, alla! Ti ho, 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 ti ho. Nel pieno, Nel pieno, NEL pieno, NEL PIO! Eh? Eh? E cos'è? Cos'è che la scritta lì, oh! Oh! Ritimificati, non mi scherzo a pagare, oh! Interrompiamo questa noiosissima partita Ma cosa dice questa? Per promettere una bellissima puntata Ma cosa dice? Di Maria Filippa Eh, cos'è che è? Chi? Maria, Maria, sto cazzo, Maria! Guarda, guarda te se bisogna vedere questi lavori lì Chi provano? Gofnocchi, troie, non me lo so Ecco perché l'Italia la va male Meno mangio un cazzo, la bevo un cazzo Pago e basta, che si fa solo quello? Ma andai a fanculo con gli altri Andai a vaffiar tutti il tuo culo Ma non va a cantare a giocare la carta Ma va a fanculo